Vorrei una casa di paglia, fresca, che respiri scambiando lo spazio di dentro con lo spazio di fuori. Una casa con pochi confini e due alberi per sostenere l'amaca che mi culla nel sonno e una porta di canne intrecciate che separi la notte dal giorno. È la casa dei miei sogni che ondeggia come il grano. C'è odore di resina e bosco quando si entra in casa mia. Ogni asse, ramo o tronco che ne compone una parte è una storia da raccontare. La porta è un asse di pino generoso. Il pavimento profuma di cipresso e cedro. Le pareti sono tronchetti di faggio svettanti. Il tetto è tenuto da forti travi di rovere ed è coperto da tegole di castagno aromatico. E quando vado a dormire mi abbraccio a un comodo letto di ciliegio. È la casa per mettere radici. Sei per 12 per 24. Sì, è la misura dei mattoni con cui costruirò la mia casa. Mattone di testa, mattone per lungo, mattone di testa, mattone per lungo. Una bella spalmata di malta e si arriva fino al tetto, a padiglione, coperto da tegole di ardesia, che si sfalda come un libro fossile. Pochi colpi di mazzuolo ben assestati e si apre una pagina grigio-azzurra e infine dal tetto sbuca un comignolo di terracotta perfettamente intonato alla muratura. È la mia casa, che sarà poi dei miei figli e dei figli dei miei figli, dei figli dei figli dei miei figli. Il tetto è tenuto da forti travi di rovere ed è coperto da tegole di castagno aromatico. Tetto sbuca un comignolo di terracotta perfettamente intonato alla muratura. È la mia casa, che sarà poi dei miei figli e dei figli dei miei figli, dei figli dei figli.